invisibile che lega il Montello al Piave, una simbiosi antica, inscindibile, naturale. Il bosco si specchia nel fiume e il fiume protegge il bosco e insieme, nei secoli, hanno disegnato la vita. Senza il Piave il Montello non sarebbe quello che è e senza il Montello il Piave non avrebbe lo stesso respiro. Un respiro che ascolteremo assieme ad Andrea Serena. Ciao Andrea. Ciao Ida, ciao. Hai detto bene, un legame indissolubile terra-acqua in questo che è un colle speciale. Solamente 60 km quadrati ma che nasconde un tesoro forgiato anche dalle acque. 2000 doline, 200 raccolte d'acqua superficiale, 80 sorgenti, almeno un centinaio di grotte. Ci troviamo in un ambiente che superficialmente regala ambienti come questi, di transizioni tra due zone boschive, i famosi ecotoni tanto amati da uno degli animali simbolici, simbolo del Montello, il capriolo, ma ritornando alle acque è quello che sta sotto i nostri piedi, forse il nostro tesoro più grande. Se parliamo di fauna possiamo citare animali endemici che vivono sotto i nostri piedi, in quel dedalo regalatoci dal carsismo. Ricordiamo che il Montello, seppur piccolo, è forse tra le capitali quantomeno nazionali, di carsismo e di drenaggio delle acque. Sotto di noi in questo momento animali speciali, endemismi che troviamo in pochi luoghi di questa zona dell'Alto Trevigiano e che non troviamo altrove nel mondo. Crocetta del Montello, sì, il suo Montello, 60 chilometri quadrati di biodiversità uniche al mondo, sì, ma come viene vissuta questa terra? Come viene vissuto il Montello? Beh, da qua ci troviamo in un posto amato dalle genti del Montello, ma in generale dall'amante del Montello che viene anche da fuori. Immaginati in un pomeriggio post Magna e Bevi nei numerosi agriturismi del Montello, un po' di chiodini, una polentina, un cabernet, magari un po' fresco visto il caldo, e poi qui, passeggiando in questi luoghi meravigliosi. Chissà quante persone hanno visto quei carpini bianchi laggiù monumentali che ci portano indietro nel tempo, alla fatica che abbiamo condiviso qui con gli animali domestici, buoi e cavalli, perché carpe ci ricorda la derivazione celtica del nome, testa di legno, il giogo che ci ha aiutato anche a forgiare questi territori. Quanto bello è il Montello, sì, perché noi da qua ci spostiamo, il nostro viaggio continua così. Andrea, siamo entrati nel sentiero di quel che sembra un bosco fatato. Tu sei una guida naturalistica, porti qua i tanti escursionisti, i tanti turisti. Cosa li porti a vedere? Dove stiamo andando e cosa stiamo portando nelle case dei nostri telespettatori? Hai detto bene fatato, qui siamo a casa del Folletto Mazzariola, attenzione. Stiamo scendendo un luogo iconico, la Val dell'Acqua, Santa Maria della Vittoria. E questo sentiero con questa colorazione al suolo ci ricorda anche perché il Montello sia famoso per le sue terre rosse, ricco di argilla e di minerale ferroso. Stiamo scendendo verso la famosa Val dell'Acqua, che è vicinissima all'altura massima del Montello, Colesel Val dell'Acqua, 371 metri di altitudine. Il Montello, una terra fatta di acque, sassi, boschi, un equilibrio sottilissimo. Soprattutto qui lungo il sentiero Romanazzi, dedicato a un gran studioso che ci ha lasciato troppo presto e che ha tanto dato alla scienza
espertissimo di erpetofauna locale. Beh, davanti a noi delle pozze meravigliose che fanno parte del sistema Val dell'Acqua. 2 sono le leggende narrate in questi boschi meravigliosi. Assolutamente. Non può mancare. Innanzitutto il folletto Mazzareoli, Ida. Leggenda narra che di giorno si trasforma in picchio verde, tanto è che la vocalizzazione più famosa di questo picide è quello che sembra una risata. Ci deride dall'alto, ma va tutto bene. Attenzione a rispettare i suoi boschi. Si trasforma altrimenti in folletto, si rende invisibile, ci cammina davanti e appena calpestiamo le sue impronte ci perdiamo per sempre nel bosco del Montello. Alle nostre spalle le acque, possono mancare le anguane? No. Padrone di queste acque, custodi di queste acque le anguane, che invece di giorno ci spiano trasformate in bisce dal collare a Bissarospera. Questo è un luogo vicino all'Osservatorio del Re e alla Colonna Romana. Luoghi pregni di storia. Montello non è solo natura, non è solo enogastronomia, non è solo emozione, non è solo sport, non è solo divertimento, ma è anche grande storia. Oggi questo equilibrio rischia di essere spezzato. A minacciarlo non è più la guerra, ma un'opera che si finge protezione, ma che sarebbe devastante: le casse di espansione. Un progetto che cancellerebbe ettari di paesaggio agricolo, le ghiaie rare, gli ambienti unici del Piave, che seppellirebbe sotto cemento e scavi una biodiversità fragile e preziosa, che strapperebbe le radici a un'economia rurale già delicata, fatta di piccole aziende, viticoltori, agricoltori, artigiani del territorio. Qui ogni campo non è solo terra, è memoria. Ogni sentiero non è solo strada, è storia. Ogni pietra di ghiaia racconta la vita del Piave e delle sue genti. Distruggere questo significa non solo cancellare un paesaggio, ma ferire l'identità stessa di Crocetta del Montello. Il Montello ha conosciuto anche il dolore. Qui durante la Grande Guerra si è combattuto per la libertà, vero Andrea? Dici bene Ida, qui siamo in un luogo storico del Montello che ci porta indietro a quei tempi, l'Osservatorio del Re. Parliamo dell'ottobre del 18, ma qui davanti il teatro sanguinario, soprattutto nel giugno del 18, la seconda battaglia del Piave chiamata del solstizio dal D'Annunzio. 107 anni fa terminava un conflitto in cui Piave e Montello hanno combattuto con noi, ora è tempo di combattere per loro. Qui ci troviamo all'Osservatorio del Re e noi scendiamo. Entriamo, tocchiamo queste mura che hanno più di 100 anni, un cunicolo molto stretto, Andrea. Per finire in una specie di avamposto, di postazione, cosa succedeva qua? Qui ben a riparo, devo dire. Vittorio Emanuele III nelle fasi finali della guerra, nell'ottobre del 18, osservava l'andamento, soprattutto in prima linea. Andrea, da qui si vede la Piave. Mamma Piave, sì. E nell'ottobre del 18, proprio qui dentro, Vittorio Emanuele III osservava la ritirata austro-ungarica al di là del fiume sacro alla patria. Tutto il resto è storia, una storia che noi porteremo nelle vostre case nella prossima puntata dedicata a Crocetta del Montello e la storia della sua grande guerra. Chi conosce il Piave sa che la vera sicurezza nasce dal rispetto della natura, non dal suo stravolgimento. Dalla cura del territorio, dalla manutenzione intelligente, dalla prevenzione fatta con competenza e amore per la propria terra. Il Montello e il Piave non chiedono di essere domati, ma ascoltati. Non chiedono cemento, ma rispetto, perché difendere questa terra significa difendere le sue radici, la sua economia, la sua bellezza e il suo futuro.
Se distruggi il paesaggio, distruggi anche l'anima di un popolo. Il Montello e il Piave sono la nostra casa. Difendiamoli insieme.